Torta mimosa, l'ho fatta già in 1000 modi diversi, ma ecco un'altra versione. Facciamo insieme la torta mimosa girella. Prima di tutto prepariamo la crema pasticcera, quindi mettiamo mezzo litro di latte in un pentolino, aggiungiamo un po' di scorza di limone e facciamolo scaldare. Ora in un altro pentolino rompiamo 2 uova, uniamo 80 g di zucchero, 80 g di farina e mescoliamo con una frusta. Quando il latte è caldo, spegniamo, togliamo la scorza di limone e versiamolo poco alla volta sopra le uova. Riportiamo sul fuoco e facciamo addensare sempre mescolando. Se vi accorgete che durante la cottura si formano dei grumi, niente panico, prendete la pentola, la togliete dal fuoco, date una mescolata più energica fino a quando non vanno via. Quando non ci sono più, finite di cuocere, sempre mescolando. Appena inizia a sobbollire, spegniamo, la crema è pronta. Ora versiamo la crema in una ciotola. Copriamo con la pellicola, mettendola bene aderente, e lasciamola raffreddare completamente. La crema la possiamo preparare anche in anticipo. Nel frattempo prepariamo la pasta biscotto. Ho scelto di fare la pasta biscotto al posto del pan di Spagna perché è molto più elastica e quindi sarà più facile dare forma alla torta girella. Separiamo i tuorli dagli albumi di 5 uova. Montiamo gli albumi a neve ferma. Aggiungiamo 50 g di zucchero, a questo punto uniamo un tuorlo alla volta e mescoliamo con una frusta. Grattugiamo un po' di scorza di limone. Poi 70 g di olio di semi e 50 g di amido di mais setacciato, mettendolo un po' alla volta. Se volete al posto dell'amido di mais si può utilizzare la stessa quantità di farina oppure di fecola di patate. Ora prendiamo una teglia rivestita con carta forno, questa misura 35 cm x 35 cm, e versiamo all'interno l'impasto. Allarghiamo per bene.
Inforniamo e facciamo cuocere a 170 gradi per 13-14 minuti. Sforniamo la pasta a biscotto e lasciamola completamente raffreddare. Per la crema chantilly ci serve la panna, quindi montiamo 200 ml di panna già zuccherata. Riprendiamo la crema che deve essere ben fredda e la ammorbidiamo con le fruste. A questo punto aggiungiamo la panna, poco alla volta, e mescoliamo con una spatola. Facciamo piano, con dei movimenti dal basso verso l'alto, altrimenti la panna montata rischierebbe di smontarsi. Riprendiamo la nostra pasta a biscotto. Appoggiamo sopra un foglio di carta forno, rovesciamola ed eliminiamo la carta forno di cottura. Rifiliamo i bordi, che poi taglieremo a pezzetti e useremo per la decorazione. E ora, prendendo bene le misure, taglio 4 strisce uguali. Nel mio caso sono larghe 8 cm. E aiutandoci con il righello tagliamo. Ricopriamo le strisce con la crema, ne servirà circa la metà, l'altra metà la useremo per la decorazione. Palmiamo per bene. Per questa ricetta serve un barattolo di ananas sciroppato. 6 fette le ho spezzettate per il ripieno. Le altre le userò per la decorazione. Sistemiamo sopra la crema l'ananas a pezzetti. Non serve essere precisi, l'importante è che sia ben distribuito. E ora arrotoliamo, quindi prendiamo la prima striscia e la avvolgiamo su se stessa. Appoggiamo al centro del piatto e le altre strisce le sistemo tutte intorno. Con la crema tenuta da parte ricopriamo la torta, sia sopra che lateralmente. A questo punto prendiamo le fette di ananas che abbiamo lasciate intere, le tagliamo a metà e le sistemiamo tutte intorno alla torta. Per rendere questa torta ancora più carina, visto che mi è avanzata un po' di crema, faccio tutti i ciuffetti alla base. E ora l'ultimo tocco, per renderla una mimosa perfetta, ricopriamola con i pezzetti di pasta biscotto che avevamo tagliato.
ed eccola pronta. Prima di chiudere il video e di tagliare la torta, così vediamo bene anche l'interno, vi do giusto qualche suggerimento sulle sostituzioni. Se volete fare questa torta senza lattosio, basta sostituire il latte con uno senza lattosio oppure con una bevanda vegetale. Per quanto riguarda la panna, io in questo caso ho utilizzato una panna vegetale già zuccherata. Se volete fare questa torta in versione gluten free, la pasta biscotto lo è già di suo. Per quanto riguarda la crema, sostituite la quantità di farina con 40 g di fecola di patate o amido di mais. Per quanto riguarda la frutta, io ho utilizzato l'ananas, che è un grande classico per la torta mimosa, però potete anche utilizzare le fragole oppure provate un po' con le pesche sciroppate, viene comunque buonissima. Un'alternativa per chi va di fretta, invece di preparare la crema chantilly, potete anche fare un ripieno con la panna montata, lo yogurt e i pezzetti d'ananas. Come avete visto, ho dato a questa torta la forma a girella, però con le stesse identiche dosi possiamo anche preparare un bel rotolo mimosa. Oppure anche uno zuccotto, che possiamo anche congelare e servire direttamente come torta gelato. Ma adesso basta chiacchiere, scopriamo com'è all'interno. Buonissima perché è morbida e fresca. Provatela! Ciao!